Ho perfezionato il mio dirigibile Io ho già di missiloni letali Pugnobot Mark II, in campo! Il Pugnobot Mark II serve a picchiare te, non me! Proviamo con questo Fermo! E va bene, fai come vuoi! Ho progettato io stesso il missile anti-marsupiale Ti piace? Ogni volta colpisci quel venticoot! E va bene, fai come vuoi! Beh, se giochi sporco farò lo stesso anch'io! Ops, se ne è stato io! Uccidete il bandicoot, schiaccia il bandicoot! Aspettate il bandicoot! Mmm, chissà che succede se premo tutti i pulsanti insieme! Sì, vissi la furia di Kartex! Tarnate il bandicoot! Paglia odo! Uno, subito, sui chiara! Andate per te! Tarnate il bandicoot! Casi, vissi la furia di Kartex! Grazie a tutti.